L'episodio che si è verificato i giorni scorsi durante una partita di calcio femminile mi ha colpito, direi mi ha ferito. E per questo mi sono sentito di scrivere una lettera alla ragazza che voglio condividere con voi. Carissima, non conosco il tuo nome, ma conosco il tuo dolore. Ed è lo stesso dolore che provo io. Perché anche io, come te, mi sento deluso, arrabbiato e offeso da questo terribile episodio. Sai, come sindaco rappresento Fano e provo un senso di profonda tristezza per queste parole che non appartengono alla nostra comunità, che si è sempre contraddistinta per un senso di fratellanza e di grande rispetto verso l'altro. Nei momenti di difficoltà non abbiamo mai lasciato indietro nessuno, tenendoci tutti per mano. Fano ha un grande cuore e lo ha sempre dimostrato. Ci impegniamo ogni giorno per promuovere e sensibilizzare un modo di vivere e condividere un senso di appartenenza comune. Poi capitano episodi come questo e mi fanno crollare il mondo addosso. È gravissimo. Non voglio nemmeno giustificare dicendo che sono cose isolate. Devo dirti con tutta sincerità che in questo caso avverto un sentimento di rabbia, perché questa tremenda offesa è stata rivolta a te quanto a me. Ci impegniamo ogni giorno per promuovere una città capace di abbracciarsi e di sentirsi. Credo che in una comunità autentica, io insieme a te vogliamo voltare pagina. Non voglio soffermarmi su quell'offesa che fatico a qualificare. Piuttosto penso al male che ti hanno fatto e mi hanno fatto. Piuttosto vorrei chiederti di quello che provi giocando a calcio, rincorrendo un pallone che è anche un rincorrere un tuo sogno. Ti vorrei chiedere che squadra tifi, quali sono i tuoi idoli. Vorrei che mi raccontassi della voglia e dei sacrifici che fai per vivere questa tua passione. Le polemiche non ci devono toccare, perché tu devi continuare a rincorrere quel pallone. E pensa che nella prossima partita io sarò con te, magari a segnare un gol, a fare un assist per l'attaccante o a esultare con le tue compagne. Si vince insieme, sempre. Si perde insieme. Allora noi abbiamo un'altra partita da vincere.